c'è una cosa che odio ma infatti io non la faccio che mi dà passi da un chiamare no ragazzi non ci vediamo quindi al prossimo bodyblock ti sparo, io faccio ma no, ma io non mi capo di blocco ma no, ma io non mi capo di blocco non più perchè c'ha l'S e cosa? e mi fido di... e mi fido di... e proprio quello è il problema, non dovresti chidarti lui non dovresti chidarti di lui ma vaffanculo, sono andate due lì oh sì, sì ma è di nuovo, è faiato ma è di nuovo, è faiato vabbè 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 eh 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 scherzo tanto ci ho provato ragazzi oh clippa cosa fai laggiù con la bomba? coppia merino ma chi è vinta clippa? ma questa quale è come sia una p***a c***o cos'è che hai detto il bodyblock è la cosa che accade di più su cs c***o c***o e non vorrei dirti st***o ma clippa va mi da caso raga sta venendo uno da dietro una market a sinistra a sinistra giuco a campionato che c'ha la buffiera percorri fatta capito raga c***o out che nabbo dala meccola lì di spon c'è uno sempre push out bellissimo io credo di te ti avro come la mia pensa di cura della tua carriera pianta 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 Non riesco ad uscire, ah ma c'è uno stronzo eh, guarda 2 è in window Sono stato attirato dalla molotov di click come una falena dalla luce Wow che skill Che camper Beh che vince lui Ma che cazzo Che timing comunque Short Vabbè Fleezy Fleezy Madonna Cosa ho fatto? Cosa ho fatto? Non sto per parte Appena esce Ci sono più possibilità di vincere Ho giocato tutti i miei No vabbè Oramai pochissime persone acquistano il negozietto sotto casa Tu stesso dove hai comprato i regali di Natale? Cogliato Mamma santo Dio C'ho una musica che metta carica No ma che cazzo Non mi è nemmeno ucciso Non mi è nemmeno ucciso Anche al bando di pollo Ho fatto bene al pollo Io sono contento Sono il primo con 30 kg Il secondo è una 5 Si ma tu cricket dovevi impegnare un po' di più Il secondo è una 5 kg e tu ne hai 30 Vabbè dai Lavoro di squadra Teamwork Grazie a tutti Grazie a tutti.